Ciao a tutti. Allora, deputato Lorenzato, è un onore per noi avere la tua presenza qua in Guerra dell'Informazione. Volevo che tu parlare un po' della tua storia, la tua relazione del Brasile, Italia e anche la tua attuazione come parlamentare qua in Italia, rappresentante della Lega e della tutta la comunità italo-brasiliana qua in Italia. Per me è un immenso piacere essere con voi. Io sono come tanti brasiliani, io sono di origine italo-brasiliana, i miei antenati sono originari del Piemonte, del Veneto, e del Friuli Venezia Giulia e anche della Lombardia. Io scherzavo sempre della Lega che sono un vero leghista, tutto il nord Italia della mia ascendenza. No? Sì. La gran parte degli immigrati che sono in Brasile, il 60% è fermato a San Paolo, nel stato di San Paolo, che è un stato che ha più italiani che tutta l'Argentina, per chi abbia un'idea. No? Visto questa importanza di questa comunità in cui fino agli anni 50-60 si parlava solo di anziani italiano o il dialetto italiano, che è un mischio fra il mantovano, bresciano con veneto e friulano, okay? Di quella zona che è venuta la gran parte degli immigranti in Brasile. Abbiamo avuto la fortuna di avere alcuni rappresentanti italo-brasiliani al Parlamento italiano. Sono stato l'unico di destra, tutti gli altri del sistema di sinistra. È la prima volta che viene eletto un parlamentare con la Lega e con centrodestra. Per me è un onore. È una battaglia continua di spiegare all'Italia, agli italiani che vivono in Italia, cosa siamo, cosa facciamo e che valore abbiamo all'estero. Bravo. Allora, deputato, la comunità italo-brasiliana è un po' preoccupata con questa DL, né? Che in Brasile si chiama progetto di legge, no? È una legge che può cambiare tanta roba, anche per quello che ci facciano la cittadinanza, no? Però volevo anche capire la differenza tra gli soli, i sanguinis, i scolai e i culture. Come fai un po' una breve spiegazione di qual è la differenza tra queste modalità, diciamo così, di cittadinanza? Certo, il mondo antico, no? L'Europa, l'Asia, l'Oriente, hanno sempre da 2000 anni offerto il principio per la cittadinanza di trasmissione ius sanguinis, cioè per diritto di sangue, il padre o la madre che passa il figlio. Quando hanno scoperto il nuovo mondo, le Americhe, no? L'America è spopolata dagli europei e questi neo-stati hanno creato il sistema per dare la cittadinanza a queste persone che arrivavano Stati Uniti, Canada, Brasile, Argentina, Uruguay, eccetera. E hanno creato il sistema ius soli, cioè diritto di chi nasce nel territorio diventa immediatamente cittadino di quello territorio. Cioè lo ius soli è un fenomeno nuovo, okay, nell'ordinamento mondiale che non esisteva prima in Europa, in Oriente. Cioè è esclusivo dal nuovo mondo, Australia e le Americhe. In Italia non è l'unico paese dove lo sa. Tutti i paesi europei, arabi, islamici che vuole, africani del Nord Africa, le civilizzazioni antiche adottano lo ovvio principio dello ius sanguinis, perché tranne il sangue ovviamente passa la cultura, le abitudini, le tradizioni. È molto più facile e giusto avere un controllo, un rapporto di verità del padre, dai genitori del figlio. Questa è la differenza. Lo ius cultura è un'invenzione della sinistra di cercare di introdurre nuovi personaggi con la cittadinanza italiana. Io scherzavo, io urlavo in Parlamento, no? Le mie figlie studiano inglese nella cultura britannica da 4-5 anni. Non hanno il passaporto britannico perché studiano inglese, non hanno il passaporto nordamericano. Cioè,
metà del mondo parla inglese e non ha la cittadinanza britannica. Cioè parlare l'italiano, che vorrei dire a voi, non è la lingua ufficiale della Repubblica Italiana. È una vergogna che questo Parlamento non abbia mai riuscito a votare e approvare la lingua italiana, che è la lingua toscana. Dobbiamo cominciare così. L'Italia è un paese nuovo, ibrido, che non si conosce, che magari non sa le differenze tra paesi. Siamo stranieri, da Padova a Treviso, a Crema, a Asti, siamo extracomunitari. Ok? Questa è la differenza. Il 47% degli italiani parlano ancora le sue lingue originali, il napoletano, il sardo, il veneto. Cioè è un onus che abbiamo di un paese nuovo. Perché io urlavo, sai, Lorenzo, in Parlamento, ma che sta a dire? Leonardo da Vinci non era cittadino italiano. I nostri eroi sono gli eroi dopo il 1861. Prima erano stranieri. Marco Polo era veneziano, Galileo era fiorentino, Leonardo da Vinci aveva il passaporto toscano e poi il passaporto francese. Sai, c'è una ignoranza assoluta in Italia, per ignoranza giuridica, storica, perché gli italiani che vivono in Italia non sanno perché sono italiani. Io ho domandato in Parlamento, in aula, all'onorevole Boldrini, il capo della sinistra, perché lei è italiana? Non mi sapevo rispondere, perché sono nato in Italia. No, non c'è lo Ius Soli. Non siamo italiani perché siamo nati a Ravenna, a Padova o a Napoli. Siamo italiani perché siamo figli di un italiano. Punto e basta. È così, è la legge. Cioè lo Ius Cultura e lo Ius Scuola è praticamente la stessa cosa. Dare la possibilità a qualcuno che studia di ottenere la nazionalità. C'è anche una differenza, sai ragazzi? Nazionalità è il tutto. La cittadinanza è l'esercizio della nazionalità. Ok? La nazionalità italiana nasce nel 1861 con l'unificazione degli stati preunitari, in cui i residenti di questi stati diventano italiani con l'unificazione d'Italia. E nel 1865, quando il Parlamento ha promulgato il codice civile, lì nasce l'esercizio della cittadinanza. Anche perché Giuseppe Garibaldi è nato in Nizza, nella Francia. Okay? I figli di Garibaldi nati qui in Brasile. Cioè, nella legge del 1865, 12, eccetera, non c'è figlio di un italiano nato nel territorio italiano. Non esiste la parola territorio o nato nella città, eccetera, eccetera. È italiano, figlio di italiano. È un ius sanguinis puro. Ok? Onorevole, vorrei parlare con lei di una polemica che sta infiammando il dibattito pubblico italiano. Qualche giorno fa il Partito Democratico ha strumentalizzato la figura di Paola Egonu. Per chi non lo sapesse, per i nostri amici italo-brasiliani, è una campionessa della pallavolo italiana di origini nigeriane, e quindi il PD ha ribadito la necessità di una nuova legge sulla cittadinanza e ha parlato di Ius Soli, che si contrappone allo Ius Sanguinis attualmente in vigore. La mia domanda è: per quale motivo il Partito Democratico, che è stato al governo 11 anni, non ha mai approvato la legge e vuole tirare fuori questo cavallo di battaglia solamente adesso che c'è il governo Meloni? Eccellente domanda, perché la sinistra piace creare polemiche, confusione e dividere l'opinione pubblica. Il suo modus operandi è creare confusione dividendo le persone. Cioè, si va alle Olimpiadi, è molto bello andare alle Olimpiadi, ma i bambini non vanno alle Olimpiadi, ok? Bisogna essere maggiorenni per andare alle Olimpiadi. Cioè, uno che nasce in Italia, come questa campionessa, che è un orgoglio italiano, fantastico, meraviglioso, comunque non è stata costretta di nessun diritto suo come residente in Italia. Ha potuto studiare, praticare il suo sport, avere il suo sponsor, e quando ha compiuto 18 anni è diventata italiana, no? E cioè non è un divieto per i ragazzi che vivono in Italia avere l'esercizio della cittadinanza, eccetto quello di votare, che si vota dopo l'età maggiorenne. Cioè non è
la sinistra vuole prendere questi momenti di informazione come le Olimpiadi e così per creare edifici dell'opinione pubblica, è il loro scopo. Deputato Lorenzato, ma come mai una legge di questo genere può venire di uno come il deputato Mena, che è del stesso partito della Giorgia Meloni? Allora, è un conservatore e questa legge è una legge che mi sembra una legge di estrema sinistra, no? È una legge che nemmeno il PD ha pensato a proporre. Allora, come mai uno di destra, un conservatore, può creare una legge così, può immaginare una legge così qua in Italia? Buona domanda, è una pazzia. Ogni legislatura apparisce un comunista che viene a proporre il cambiamento della legge di finanza. Guarda qua che Roberto Minia è un senatore, una brava persona, però non ha obbligo di essere conoscente di tutto il diritto, di storia, è limitato, è ignorante nella parte giuridica, è ignorante nella parte storica, anche perché il suo nonno è nato in Istria, non era residente in Italia quando hanno unificato l'Italia, come era il mio nonno, come magari era il tuo nonno Lorenzo. Il suo nonno era extracomunitario, Quando hanno creato l'Italia, nel 1961, il codice civile, la famiglia Minia era in territorio Asburgo, di Jugoslavia, attuale ex Jugoslavia, prima Austria, Jugoslavia, cioè poi sono rientrati in Italia. Mi stupisce vedere che lui propone una legge, un DL, con tutti i consulenti giuridici del Senato, sbagliata, perché lui sta trattando di questo DL di persone che hanno perduto la cittadinanza italiana per motivi di naturalizzazione e che acquistano 99% degli italiani del mondo non hanno perso la cittadinanza italiana per rinuncia o per naturalizzazione. Cioè lui fa una grande confusione creando un sistema ibrido di ius solis, perché la prima volta un parlamentare del Fratelli d'Italia introduce la parola nato della Repubblica Italiana. È pazzesco. La Boldrini è in estasi d'allegria, voterà insieme con amore, con fulgore, perché è una trappola questa. Poi lui introduce l'uso scuola, che noi dobbiamo parlare la lingua che non è ufficiale in Italia, che noi dobbiamo parlare l'italiano, visto che la lingua non è ufficiale in Italia, no? E poi lui crea anche lo ius residenza, diritto di residenza, chi deve abitare un anno nel territorio italiano. Gli extracomunitari vivono già parecchi anni in Italia, parlano italiano, anche a massa bene, e così lui dà la piattaforma giusta per la sinistra. E se magari fosse approvata, che non credo, i tribunali italiani, che sono la maggior parte di orientamento sociale, daranno sentenze nella giurisprudenza in base al cambiamento, perché se uno nato all'estero è figlio perché non è nato in Italia, se l'egiziano nato a Trapani, anche lui è nato in territorio, e comincia così una confusione di sentenze in Italia. Cioè Menier sta portando di regalo alla sinistra il primo passo per esplodere il sistema di questa Italia che vogliamo di essere discendenti da Leonardo da Vinci, che non è italiano, che possiamo creare un paese importantissimo a livello culturale, ma così sarà un paese di una cultura islamica, okay? Un paese senza la matrice giudaico-cristiana, senza i valori e i principi che hanno fondato questo immenso territorio europeo, e verrà, e scherzo sempre, i saraceni tornano a casa, torneranno i saraceni in Italia, è così. È una pazzia, ma non penso che Giorgia Meloni vada d'accordo con un progetto di legge così. Ho parlato con diversi senatori di Fratelli d'Italia, di Forza Italia, della Lega, e tutti ridono perché è una pazzia. Onorevole, il ministro degli esteri italiani e il suo partito Forza Italia hanno parlato a pieno titolo del tema della cittadinanza, proponendo lo ius culturae, che a loro avviso sarebbe una forma più mitigata di
riforma della legge della cittadinanza. Cosa ne pensa? E soprattutto, secondo lei, per quale motivo parte del centrodestra subisce l'agenda politica e mediatica della sinistra senza la possibilità di incidere nel dibattito pubblico? Perché dopo la morte di Berlusconi, no, con quella piccola crescita dell'Italia, lui intelligente cerca di avere appoggio un po' dal centro, dappertutto, no? E vuole essere simpatico a questi ragazzi nati in Italia o che studiano in Italia. Cioè lui cerca questa nicchia, questo gruppo di personaggi che possono votare a Forza Italia, anche perché l'orientamento europeo è quello, è quello che sappiamo com'è. Però uno che nasce in Italia o che abita 10 anni in Italia, quando compie 18 anni può avere la cittadinanza italiana. In questo tempo che vive in Italia c'è l'obbligo di andare a scuola. Cioè è già un componente che già esiste nella legge. Cioè è anche Forza Italia creando polemiche e creando divisioni, che è molto pericoloso per la struttura di questo governo. Cioè la pagliacciata nasce con Roberto Menia, la sua ignoranza giuridica, storica. Poi viene Tajani a dare grazie alla Cultura. Tra poco esplode il governo e sto parlando così proprio per dare questa idea alla sinistra. Appoggiate, sinistrini, Roberto Menia, Tajani, così fate cadere il governo. È l'opportunità perfetta. Sono gli ingredienti di una pasta asciutta meravigliosa. E proprio su questo le volevo chiedere, secondo lei è possibile l'approvazione di una nuova legge della cittadinanza con una maggioranza alternativa, letteralmente tutti dentro, meno che Lega e Fratelli d'Italia? E in questa circostanza il governo Meloni entrerebbe in crisi? Io penso che non verrà approvata una legge così. Non c'è clima, non era nel piano del governo, sarebbe un tradimento ai principi anche di Berlusconi, con Forza Italia e con tutti noi. Cioè, il problema, ragazzi, nessun ragazzo che è nato in Italia figlio di extracomunitari è senza i suoi diritti dell'esercizio della cittadinanza, oltre a non votare, ma si vota dopo l'età in cui sarà già italiano per naturalizzazione. Cioè non ha motivo. Sono polemiche in cui l'elettore che sta vedendo questo servizio potrà capire chi è da parte degli italiani, che noi siamo in fine razza, perché il calo demografico in Italia è allucinante, è molto serio e noi siamo molto arroganti in Italia di pensare che noi, va bene che siamo il paese più bello del mondo, però sarebbe il paese più bello e popolato al mondo o colonizzato dai saraceni. Cioè è una roba allucinante. Io penso che sarà un grave problema per il governo Meloni di mantenere in piedi queste alternative, dare voce a piccoli, io dico sempre, è un piccolo virus che oggi non sembra niente, però può diventare una grande infezione. Allora, deputato, ma immagina una legge di questo genere approvata in Senato, in Parlamento italiano. Questo è un pericolo, non solo per l'Italia, ma leggi di questo genere in tutta Europa, immagina, perché questa gente viene qua, hai 7 figli, 5 figli, e i cittadini di Europa, di Italia hanno 1, 2. E allora immagina a 40-50 anni è finita l'Italia cristiana, quella Italia che non solo l'Italia, tutta l'Europa sarebbe distrutta, no? La giovane Italia, che è un paese giovane, ok? 1861, il Brasile è stato indipendente nel 1822, cioè lo Stato brasiliano è più antico dello Stato italiano, ok? Il nostro Senato, Camera dei Deputati. E prima dell'indipendenza del Brasile eravamo un Stato Regno Unito e Portogallo, esisteva già dal 1600 lo Stato brasiliano, ok? L'Italia bisogna smettere di essere arrogante e pensare che noi siamo i migliori del mondo in tutto, più bello cibo, più bello vino, più bello paesaggio, più bella cortina, è bellissimo, è il miglior cibo al mondo, però dobbiamo pensare a noi stessi, alla nostra origine, al nostro presente. Non si sposano più in Italia, non siamo più cattolici, ok? Non si rispetta come si doveva rispettare il Santo Padre. Io parlo, ma tutti sono così in Italia, no? Gli islamici, che sono, maggior parte orientamento di sinistra, sono più conservatori di noi perché sono fedeli alla loro religione.
hanno la moglie, o magari 2 o 3 mogli, ma legalmente le mogli, hanno diversi figli, 5, 6, 7. È un problema, è un cambiamento della civilizzazione occidentale per la civilizzazione orientale. E così, senza sparare, senza guerra, facendo i figli. Hai visto la Francia, che situazione ridicola, comica. Bruxelles, il nome più registrato negli atti di nascita è Mohammed. Cioè, è questo che vogliamo. L'italiano normale che viene in campagna, che ha i nipotini, che si fa la festa di Natale, cioè buttiamo via questo, perché la Boldrini è la capitana di questa barca che verrà fondata. È una vergogna. Tajani ha tante cose importanti da ragionare, da fare, per carità, no? È una roba pazzesca. Onorevole, l'Italia e il Brasile, che lei ha avuto l'onore di rappresentare nella scorsa legislatura, presentano 2 meccanismi di attribuzione della cittadinanza radicalmente diversi. Potrebbe analizzarli nel dettaglio? Certo, quando hanno iniziato la colonizzazione del Brasile, no? Aveva bisogno di cittadini, cioè hanno introdotto il sistema Iuri Soli, sono arrivati milioni di italiani in Brasile, francesi. Noi abbiamo in Brasile più biondi che in Germania, che vengono dalla Pomerania, dall'antica Prussia, abbiamo i svizzeri, abbiamo francesi, abbiamo gli spagnoli, portoghesi, abbiamo più libanesi che nel Libano, okay? Abbiamo più bellunesi che a Belluno, un esempio così. E dopo che è stato colonizzato, il governo ha introdotto, non aveva più bisogno di gente che viene da fuori per diventare brasiliano, ha introdotto un ibrido, cioè anche lo ius sanguinis, cioè i figli di questi brasiliani che nascono all'estero sono anche brasiliani. Ad esempio, onorevole Queen della Lega di Treviso è sposata una italo-brasiliana, triveneta, lei, nata in Santa Caterina. I loro figli sono nati entrambi a Treviso. Loro sono italiani, perché i genitori sono italiani, e anche brasiliani, perché la madre ha la cittadinanza brasiliana. Questi 2 ragazzi che vivono a Treviso, se un giorno avranno un figlio, anche questo figlio sarà brasiliano e sarà anche italiano. E il nipote pure. Io vorrei, Lorenzo, Oscar, chiedervi un favore di puntare un punto importante di questa storia. Che tutti dicono la sinistra è furba, sa mettere trappole, parole, manini così, no? La legge della trasmissione della cittadinanza italiana ha un limite. Voi sapete che la legge di Sangue ha un limite? No. Che tutti dicono che è limitata. Ma dove? La legge è chiara, è italiano, figlio di padre o madre, prima generazione. Allora, se tu sei un preti, un LGBT, un sterile, non avrà figli, ferma lì. Allora, se tu hai un figlio, sarà italiano. Questo tuo figlio, se avrà un figlio, sarà italiano, però ha un limite. Tu devi scegliere la limitazione o no della tua generazione. Non è stato, non siamo in Cina. L'Italia a volte mi sembra la Cina, vuole obbligare a parlare la lingua che nessuno parla bene, avere pochi figli, avere tanti figli. Cioè, è una roba comunista. Io scherzo sempre che il comunismo nasce in Italia. Chi vive nei comuni sono i comunisti. Non è in Russia, è in Cina. Nasce in Italia con Gramsci e questa gente tutta che sappiamo che ha fatto storia. Cioè, la legge Iuris Sanguinis è una generazione. Il problema è che l'Italia ha buttato fuori negli ultimi 100 anni 15 milioni di persone. È stato un grande esilio. Poi si dice gli esuli di Istria, gli esuli. Noi siamo vittime di un'Italia fallita, povera, miserabili, ignoranti, era violentissima, e che aveva orgoglio, figli, amore, erano conservatori, sono usciti. Addirittura interi paesi sono partiti, anche il prete. Il nonno di Luca Zaia è nato a San Paolo. Cioè lui è anche brasiliano di Unisoli, perché se il nonno è nato qua ha preso la cittadinanza brasiliana. Il papà di Zaia è figlio di un brasiliano, è brasiliano, e Luca Zaia è brasiliano per diritto. Può non pretendere di avere il passaporto, ma è così. Cioè è una pazzia. Cioè io vi chiedo, per carità ai giornalisti, la legge è buona, come dice l'onorevole Molteni, funziona,
è un figlio, è una generazione. Cioè, il problema è che voi avete dimenticato questi milioni di italiani in Brasile. Loro hanno avuto figli in Brasile. Questi figli sono italiani, secondo la legge italiana. Non è che sono figli italiani, sono nati italiani in Brasile. Questi figli hanno avuto nipoti e sono italiani. Il problema è che nella legge non c'è scritto nato nel territorio, è di padre in figlio. E se tu non hai un figlio, ferma con te, non è infinito. Ma allora, sì, ha praticamente risposto alla mia ultima domanda, ma agora tu sei 100% contro un limite, diciamo così, in questa legge di ius sanguinis. È impossibile limitare, perché se tu fai la prima generazione, come oggi c'è un limite, è italiano, figlio di padre o madre, la legge non dice è italiano fino a seconda, terza, quarta. Chi decide se avrà limitazione o non limitazione è la persona avendo figlio o no. La legge è buona, è italiano il figlio di italiano nato. Non dice all'estero, in Italia, in Puglia, hai capito? È italiano figlio di italiano, punto, è così la legge. Non dice che fino a terzo grado, cioè è impossibile, perché se questa legge viene cambiata, ad esempio, io vi do un esempio, Giorgia Meloni, mia amica, ho lavorato con lei per 5 anni in Parlamento, è bisnipote del primo Meloni italiano d'Italia, perché il suo bisnonno era vivente nel 1865, come il mio bisnonno abitava a Torino nel 1965. Cioè lei è bisnipote come me di un italiano, del primo italiano. La sua figlia è già la quarta generazione di Ginevra, come la mia figlia. Cioè se fossi mettere un limite, la figlia di Giorgia Meloni non sarà più italiana. Perché una cosa è buona in Italia, io vorrei dire che è un fatto positivo. La Corte di Cassazione sono bravissimi. Tutti i razzisti, sindaci del Bellunese, là non mi ricordo come si chiama, Valde Zogo lì, che ha fatto causa contro l'Italo brasiliano e l'Italo argentino, hanno perso perché la legge è chiara. Questi 30 milioni nati in Brasile, più 25 in Argentina, sono a pieno diritto cittadini italiani per nascita di sangue, non di territorio. Okay? Loro non sono iscritti all'anagrafe perché non serve, perché questo paese qua, l'Argentina, ha dato scuola, lavoro, vita, sicurezza. Siamo qui. Anche perché, Lorenzo, il Brasile non ha bisogno d'Italia, il Brasile ha dato una mano all'Italia, portando questi milioni di persone qua. E oggi possiamo anche il Brasile mandare, non so, 3 milioni. Pensa se arrivasse in Italia 3 milioni di belle ragazze, di origine veneta, occhi verdi, meravigliosi, laureati per popolare l'Italia. Preferisce questa gente che parla quello dialetto dell'800 o i vicini che arrivano, che pagano 5.000 euro per fare il trasloco? Io scherzavo sempre in Parlamento, ma guardavo in televisione, ma tutti i maschi arrivavano in Italia. Ecco una vecchietta, a volte quando viene la TV internazionale vedono un bambino per fare finta che vengono fuori. Vengono solo maschi da età 25 anni, la media, è quello che arriva in Italia. Cioè l'Italia è un asset importante del mondo che pochi paesi hanno, perché è un paese molto povero, planetario, no? Cioè chi è immigrato nel 1980 era italiano da 19 anni solo, non esisteva lo Stato italiano, aveva il passaporto veneto, passaporto del Regno di Napoli, pensa un po' a due Sicilie. No? Negli anni 50 sono morti, la maggior parte delle persone che sono morte negli anni 50 a Roma, che erano nati a Napoli, erano cittadini nati delle due Sicilie o degli stati papali. E che noi non sappiamo la storia d'Italia. Cioè, non so, Lorenzo, tuo nonno è vivo? Sì. Allora, il papà del suo nonno è nato dove il suo bisnonno, tuo nonno, lo sai? Nel Regno delle Due Sicilie. Ecco, i Borboni, che è l'imperatrice del Brasile, Teresa Cristina era principessa Borbone, no? E non aveva mai il passaporto italiano. Lei è venuta dal Brasile, è stata l'imperatore brasiliano con il passaporto borbonico del Regno delle Due Sicilie. Cioè, o noi ci capiamo prima, facciamo il stop e capiamo chi siamo noi, che lingua parliamo. Prima di tutto, Roberto Menia, fai un disegno di legge per introdurre la lingua italiana nella Costituzione italiana. Okay?
Poi si può discutere che si parla la lingua, che siamo, adesso che abbiamo l'autonomia, la vedi la differenza che c'è. Il Veneto era povero, oggi è diventato ricco. Il Regno Sicilia era ricco, è diventato povero. Cioè è la capacità di ogni popolo. Siamo un paese diviso per popoli, razze e lingue diverse. E queste iniziative della sinistra, di Roberto Menia, no? Cercano cosa? Di vivere. Cioè sono traditori di Garibaldi, che a me non mi piace perché non è l'eroe dei due mondi, Lorenzo. Lui ha aperto la battaglia in Brasile, ha perso una battaglia qui. L'Italia dice eroe dei due mondi dove? Qui ha perso, è scappato. È un terrorista a pagamento, mercenario, nato a Nizza. Cioè, dobbiamo chiarirsi un po' cosa vogliamo essere. Vogliamo essere italiani o vogliamo essere cosa? O vogliamo essere arabi? È una scelta che è sotto il tavolo. Non credo, perché come vi ho detto, no? La magistratura per noi italo-discendenti all'estero siamo garantiti. Se cambia la legge oggi, se noi siamo già nati, non cambia niente. Ok? Deputato, vai, l'ultima domanda qua. La mia figlia, no? Io abitavo in Svizzera. Il consolato aveva insegnanti di italiano, però pagavamo 30-40 franchi svizzeri, no? Per mese, allora era praticamente senza costo. In Brasile invece, io sono cresciuto in Brasile, non mi ricordo di avere questo genere di servizio, di lezione di italiano, non mi ricordo. In Brasile abbiamo anche questo tipo di servizio come in Svizzera o no? No, il consolato non offre niente. Addirittura in Brasile avevamo negli anni 40 41 consolati italiani in Brasile. Oggi siamo 30 milioni e abbiamo 6 consolati. No? Tutto quello che facciamo in consolato paghiamo, non è gratis. Per analisi, accertamento non è una concessione, perché gli ignoranti in Italia pensano che noi si acquisisce la cittadinanza italiana. Non si acquisisce, è una procedura di verifica. Guarda la pratica, è figlio di, è italiano, allega il comune di origine. Non c'è un decreto da oggi, poi Mr. Oscar Berber è diventato italiano. No, siamo italiani dalla nostra data di nascita. Il primo che si iscrive all'ospedale diventa italiano. Okay? E non c'è niente. Come in Italia c'è un obbligo di mantenere i figli nelle scuole, anche i figli di essere comunitari, perché che questo governo conservatore della mia amica Giorgia Meloni non propone, non offre un corso di lingua e cultura italiana, non so, a 3 anni, per i bambini? Si possono fare i video via internet, in cui ha il controllo delle presenze, la fotografia del face, il riconoscimento faciale, e il bambino avrà tutti i giorni, ogni 2 o 3 volte a settimana, di scuola, lezione di italiano e cultura italiana. Cioè, i made in Italy, ragazzi, chi ha fatto queste storie meravigliose del mondo? Siamo noi, gli italiani all'estero. Questo amore per la dolce vita, per i prodotti italiani, per il cibo, per il mangiare. Noi siamo i veri promotori, importatori di vino, prendiamo pasta, io scherzavo sempre in Parlamento, prendevo la cravatta dei miei colleghi, dicevo, ma come mai non è Armani? Solo io che vengo dall'estero ho la cravatta Armani, Dio benedetto. Cioè, abbiamo questa passione, abbiamo questo amore a questa madre adottiva. Vi spiego cosa sentiamo all'estero. Noi che siamo nati all'estero sappiamo che siamo figli d'Italia, che è una vecchietta anziana, malata, e che ci ha lasciato. Il Brasile, l'Argentina, l'America è la madre buona, calorosa, amorosa. Ma quando tu diventi un uomo adulto così, a un certo punto della vita vuoi conoscere la sua origine. Sapere anche se la madre non è stata tanta buona, vogliamo conoscerla. È la sindrome del figlio adottivo, abbiamo questa sindrome. È quello che spiega questo amore. Poi gli italiani all'estero vivono in Italia, questa burocrazia che c'è in Italia è incredibile, peggio del Brasile. I problemi, perché l'Italia è il paese più bello del mondo, il miglior cibo del mondo, è un casino l'Italia, burocratico, strano, la questione bancaria limitata, cioè uno italiano dall'estero non può venire in Italia a aprire un conto perché non è residente in Italia. Se tu puoi aprire in Svizzera, Lussemburgo, Miami, in Italia no, cioè bloccano.
Perché, per esempio, noi i brasiliani, no? La maggior parte sono dentro brasiliani, siamo i più grandi investitori della Florida, negli Stati Uniti d'America. Abbiamo comprato metà di Portogallo. Perché noi veniamo in Italia, queste case in Puglia, Napoli? Perché no? Perché non vogliono. L'Italia deve capire che cosa vuole, deve scegliere fra noi e fra gli altri. Io sceglierei noi che siamo di stessa origine, gli stessi valori, anche perché in Brasile i dialetti sono ancora più antichi, più preservati, i festeggiamenti, le sagre, abbiamo mantenuto il nostro senso di famiglia. Uno che arriva oggi a Roma, i miei figli studiavano a Giuseppe De Nerode lì in Piazza di Spagna a Roma, sembra che siamo a Los Angeles, cioè sembrano le mie figlie che i romani lì a Roma, cioè dobbiamo fare una riflessione molto seria che paese vogliamo essere. Noi abbiamo un Italian Commonwealth da invidiare, perché l'Italia non spende neanche una lira per fare ponti, scuole, per i ragazzi, sanità pubblica. Questi paesi che ci hanno ospitato, Brasile, Argentina, Australia, hanno offerto tutto. Mi ricordo all'epoca del Covid, il Brasile ha vaccinato 150.000 italiani nati in Italia, che sono emigrati qua, gratis per il Covid. In Italia hai visto che confusione che c'era? Prima gli italiani, poi non si poteva, era un po' con Roberto senza speranza, che all'epoca di quello deficiente mentale, Roberto senza speranza. Cioè, noi abbiamo una risorsa all'estero, noi siamo ricchi, il Brasile è l'ottavo PIL del pianeta, Roberto. I paesi che più acquisiscono nel mondo è America, poi il Brasile. Cioè, Augusta, elicotteri Augusta, la seconda flotta globale è in Brasile. Cosa vogliamo? Perché non interscambiare? Perché non aumentare ancora di più il turismo, i rapporti? E cosa vogliamo fare? Un ponte Stretto di Messina e poi facciamo un ponte a Libia? Facciamo un ponte con noi che siamo italiani. Cioè, è una vergogna. Io spero che questi servizi sono molto importanti per dare luce, chiarire un po'. Io parlo un po' di shock così, cito le bande, eccetera, per dare un senso storico e culturale di quello che siamo. Noi siamo un popolo lavoratore, onesto, bravo, che ha l'amore, che insegna ai figli. Essere italiano, ragazzi, non è essere nato in Italia, è avere lo sguardo del tuo padre e tua madre, l'amore del tuo nonno, è quello che fa un vero italiano. L'italiano si nasce. È questo che l'Italia deve capire. Io faccio ogni giorno la mia battaglia nel mio Facebook, Instagram, invio a tutti i miei colleghi in Parlamento, che ho avuto la fortuna di fare tanti amici in Parlamento e cercare di spiegare che siamo una risorsa, non un peso, un costo. Ok, ragazzi? Vamos São Paulo ou Forza Milan? Avanti Palestra, che è Avanti Palmeiras, che ha dovuto cambiare il nome per la seconda guerra mondiale, che il Brasile è stato l'unico paese in Sud America a venire a fare la guerra in Italia e a liberarci dal nazifascismo. 255 brasiliani morti in Italia, abbiamo fatto la guerra per l'Italia e siamo stati costretti a non parlare più l'italiano, per questo che molti non parlano più l'italiano, e abbiamo dovuto anche cambiare il nome della nostra squadra da Palestra Italia a Palmeiras, Avanti Palmeiras. Allora, Fagioli e riso o la carbonara? Poeta Osei. Berlusconi... Ci sono pochissimi romani in Brasile. Allora, Berlusconi o Bolsonaro? Ovviamente Bolsonaro. Anche se Berlusconi è molto più simpatico, televisivo, diciamo così, Bolsonaro è un doc italiano. Io scherzo sempre, anche 1,80 m, occhi azzurri, più di così, possibile.